E test 1, 1, 6, e... Siamo pronti... Salvadore... Friscona... Mamma mia... Ragazzi... Allora prima che iniziamo... Ambas... È doveroso salutare... Due fratelli... Due pilastri della mondiale... Sicuramente ci guideranno dall'assù... Giovanna Capiglione... Giovanna 13... M'ha visto crescere... E Gigione Battaglia... Io questa festa... Gliela voglio dedicare tutti a loro... Perché veramente... Hanno dato tanto per questa paranza... Per noi... E vi raccomando... Non ne deludiamo... E un saluto al nostro comitato... La grande bellezza... Voglio divertirci... Che noi siamo proprio nati... Ok... Un saluto... Ai nostri angeli... Hai sbattuto in manoforte... Buongiorno a tutti... Naze... Naze... E un saluto... Generali, vorrà fare un pochio pochi sottofondo... Ehi, oh, calma da noi. Iniziamo questa bellissima domenica. Festa di Gigi barra 2024. Associazione La Grande Bellezza. La Divisione Musica Renovana del Maestro Franco Paulino. A cantare per voi Paulino Stefanile, Rosario Caccamale. Il pianto audio Liendo Service da ora. Con la prima Forza Barrese. Superdip. Mondiale. Tutti con le mani, forza. Ehi, ehi, ehi. Gira, forino. Gira, forino. ! Lulululu, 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 lululululu, lulululu. Ehi, ehi, ehi. Girovi da vicino Barrese, mondiale, Barrese E un'altra cosa, Franco Forino Metti le mie Mi sveggio ed è passata solo un'ora Non mi addormenterò Ancora 8 luni viene tu la nonna E forse me lo amè Riccola vuoi la verità Ma quale verità Ti dico la sincera o quella più poetica Mi sento scossa Ma quanto male fa Può morire ma Non capita Sinceramente Quando, quando, quando Quando piango anche se poi di vento sta Non bisogno di tagliarmi leve Sto cremando, sto cremando, sto facendo un passo avanti e uno indietro Di nuovo sotto un treno E mi piace Quando, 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 quando A me se poi di vento sta Non bisogno di tagliarmi leve Sto cremando, sto cremando, sto facendo un passo avanti e uno indietro Di nuovo sotto un treno Di nuovo sotto un treno Di nuovo sotto un treno E giro G A Generale Noi ci siamo E qui è qui è Giro San Camino Giro San Camino Giro San Camino E viene Giro San Camino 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 ci dimenticare il cuore, fai capi, farò lo spraggio, capi, farò, i miei, e... Gerai! Gerai, Franco Forino! Un super saluto al Calzoneio 2023! Un bacio a tutti! Gira, gira, gira Gira, gira, gira Meno male che c'è Franco Farino Gira, gira, gira Gira, gira, gira Gira, gira Gira, gira, gira Gira, gira Gira, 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 gira Gira, gira, gira Gira, gira Gira, gira, gira Gira, gira, gira Gira, gira, gira Gira, gira Gira, gira Gira, gira tutti, tutti, bravo. Allora, all'inizio di mano, pure la red, pure la red, pure la red, pure la red, tutti quanti, vita mia, allora, no, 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 ma fa' bo, all'inizio di mano, all'inizio di mano, generale Franco Forino, ok, ok, facciamo un attimo questo e poi li abbiamo tutti, all'inizio di mano, il generale Forino vi presenta Creed 3, fa' paura, all'inizio di mano, e mi ha detto proprio che è onorato di presentarla con voi, con l'apparenza più forte di barra mondiale, all'inizio di mano, tutti quanti che è male, all'inizio di mano, generale Sior Re, tutti quanti che è male, chiamano le bambiane, mani al cielo, tutti, all'inizio di mano, non si fa pronti già, già tutti i passaggi, già, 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 a così, bravi, a così, bravi, non mi formate mai, accompagnateci dai mani, taglia in giù, siete spettacolari stai generale, spattite ma spattite ma stai generale, ma buone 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 Varese, gira, bambiare! L'uomo padriano poter cenerà, suorre cenerà! Viene un po' là! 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 D'accordo! Antonio Tattuaggi è un saluto al palco dei passeggiamenti io sono semplicemente fiero e onorato perché non è una semplice paranza ma è un stile di vita e poi volevo dire un'altra cosa un ringraziamento speciale ai nostri compagni di viaggio Ubig, Rosario un ringraziamento speciale al nostro incommensurabile Franco Forini voglio aggiungere la sessione Rittimic grazie a tutti e grazie a tutto il comitato che mi avete dato questa possibilità e voglio dire un'altra cosa un'altra cosa poi me ne va non è parola mia è parola speciale a Rosario comunque volevo dire semplicemente è inutile che parlate è inutile che ricete dal 1987 non siamo stati mai secondi a nessuno piano piano è un saluto a mister Ticrotti paranza Ticrotti usatemi e ci siamo conosciuti se Tic e Toc è un onore auguri poi prumaticando mamma generale faccio il generale fanno innamorare generale ogni anno è sempre la stessa storia esce di Forino e silenzio assoluto generale Francesco Torino Pierluigi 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 ragazzi per cortesia non metri giù là per favore per piacere non metri a rete non metri a rete un saluto a Mario Licuori ho fatto la bottiglia avvocato a poco siamo lo stesso comunque rivedo il saluto ai ragazzi della giuretta agli amici del capitato come spesso a tutto il giorno a tutti i ragazzi grazie a me voglio non metri a rete per favore per favore allora Genena ora ne presentiamo un'altra va bene voglio ci amma formare e ok ok allora voglio avere tutti quanti che in mani facciamo una cosa tutti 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 occupate la grande bellezza si può credere bella hai saputo ma ok ok allora generale Franco Forino presenta Spaghetti Western questa voglio avere tutti con una cosa che è stata come sulla mondiale si avvicina vai Franco Forino vai è stata è stata è stata è stata che ne vediamo super tipo la mondiale Chira, barrese! Chira, bombeate! Chira, bombeate! Chira, bombeate! Chira, barrese! Chira, bombeate! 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 Tu mi fatti Tu si avverrà Oedano e giocare Io so se la migrata In essa vita E io so vissi No dà sciargo Se un volto E io so vissi Ma chi fa ne vau, ma chi fa ne vau, tutti e bruno montanante, fanghe lo capo, carta piacca, a cominciare a chi se marva, c'è il numero reo, totu farai, vai numero 1. Mondiale, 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 vamos! Uno a te, qualcuno diceva che c'è di ossa non nasceva ancora, c'è di ossa e l'hai fatto di ossa buono, lo sai perché non nasceva? Che noi abbiamo fatto tutta la festa, qualcuno l'ha fatta mezzo. Uno a te, uno a te, è in barra da forma signora 2, si gira saltellando sulla mia sinistra ragazzi. Genera, domino, ramma, pallucci, e c'è le ma, c'è, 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 Ma il prato è verde, più verde, più verde, sempre più verde, sempre più verde, sempre più verde, ma il cielo è blu, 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 ancora più blu, ancora più blu, ma guarda in casa mia, ma guarda in casa tua, ma guarda in casa mia. La cena è uguale, giuro, ma questa è casa mia, dibu, gemaakt voglia, ma guarda in casa tua, generale, la cena è uguale. Ma il muchos customers, generale, treno, treno, ma è fatto in lavoro. Grazie a tutti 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 Saluto Grazie a tutti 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 Grazie a tutti